A mamma Iopata. Oggi scritta una poesia riguardo i figli, ma non mi posso scordare o riestra la famiglia. Perciò con queste parole appassionate voglio dedicare questa poesia a mamma Iopata. E quindi mi rivolgo a tutti i figli e con questa poesia vi vengono consigli. Stampate queste parole rindo cuore, perché so tiene vita e tiene amore. A mamma s'affatica rinda a casa notte e giorno, e tutti i figli non si mette scorna. Come un raggio di sole rinda a casa, cucina, lava, stira e mai riposa. Come una stella ti indico cammina e tutta la vita ti sta sempre vicina. T'asciutti le lacrime e si stiprendo il cuore. Si chiama mamma, mo vero nome e amore. O Pata combatte tutti i giorni una battaglia, dall'amore per i figli e poi si squaglia. Esce la mattina e si porta dentro il cuore, guadagna il pane che fatica e cosa d'ora. Tutti i giorni con sacrificio e con passione pensa per i figli in qualsiasi situazione. Eppure si è ferito, sta ammalata, lo sapessi tutti i figli hanno mangiata. Sti due campioni non cercano medaglie, l'unico trofeo per loro sono i figli. Quando sono piccirilli portano la manella e si portano in tuo cuore quando sono vecchiarielle. Perciò porta rispetto a mamma e padre, perché una vita sana per te hanno sacrificata. E se rinda la vecchiaia ti vanno per attorno, stagli vicino e non ti piglia scorno. A ricordati quando ti hanno portato in braccio e ogni tanto non le nega l'abbraccio. Pure loro come te sono donne e die, perciò stagli vicino, chi sto consiglio mio. Spero che le parole di sta poesia ti hanno messo un po' di nostalgia. E se tieni a sorte te ne ancora a mamma e padre, trattala buona e non fosco stomata.